Io sono Pivs, il mondo da Sacco. Io sono nasciuto nel 1940 e mi per fabrico mi nainanga e imparai da mi per a suonare. Facciamo sloven strazza man, con la fumes, e quel facciamo benaus, io manca da 50 anni in ca. Duce but la scia di set, 4 butta per la grande, io comincio a sbarate ora che in più ria da se stancia. E la 3 basta un champagne, also sono di 7 per butta la mia fondazione. Che sono uns 4 champagnes. 3 di manres e poi la grande, che è del ton e che è la più bella, che è del 1565. L'altra è del 1920, che è stata giù dalla primavera. E la grande, non è buona, perché è questa bella grande champagna che sono. E dan vanno suonare un po' manco, vanno suonare anche magari segres, processioni da ogni santo. Vanno più suonare, più di suonare la Maria e Dames di, per forme da ogni sutlo, 2-3 giorni al dia suonare. E con cambio di Dio, come c'è un salto, dolce canci, variata, la Santa Massa. E per quale ringrazione, e c'è l'olio stetlo saurito canci, e in scilla avai anche la libertà e la devozione, per questa Santa Massa cianteda, a onore di San Jacopo, e poi la fagione per noi, per tutta la gente da Sacco. Zu dir, o Vater, komm ich in Freude und Leiden. Sì, quando c'è la sigla è sempre bello. Si alza un po' presto, ma va bene, no? Marcia Segra Sacum, che il maggior marcia di tutto l'anno, gli artigiani. Jacques Tacan unia la gente a Montjou, poi da Aurela già marcia. E poi mi sono comprato pers alla Röschlis. Já que unia judeia su fang for la usanza a ti paie 3 pers prum. E que unia mania, din da já usum que li sani knes plunia tradunia schle. Que la usanza stessi e giomni la tangmo, ma li dan qui blu machines po naini più Röschlis. Io sono da Corvara, io ho Cati e ho 86 anni, io sono maridetta da 50 anni, Tortigiai. Ci sono il Questa giopa con Cutl, d'Armant, e che la torna dra laur, e poi alla scuola, poi si sta su, e poi questa farina che la avanza un po', poi mattina non va guinte gewürze, e già la paganza già. E questa fece menia dall'anno in marcia Segra Sacco. Al di anche mattit farina, poi mattit gurken, poi mattit un po' di sardellen e un po' di capern. E la scuosmo un'ora. E poi la fatta. In la outra facciamo? No, la outra facciamo con farina, solo un po' di sopa stida e tagliamo in questa cutla. E poi fola ben buona, la outra fola ben buona. Di dan qui è un po' più complicato. E poi speriamo che il Vesta che io la mangiamo qui. Cosa che per la gran festa di Gardena. Tutta Gardena non è che al marcia Segra Sacco, e che fa tutta ganz una bella festa, la più gran festa dell'anno.
in sede di grande domandata alla Cristina Salva, c'è una per la più grande festa. Il mio ben Pasqua, una del palmuta di marcia senza sacco. Che si può che nazionale fare, consta strampelli. C'è per cui la tradizione di Persirotta, cinque paesi fatti il nylon con dei panti e so weiter, tutti quelli che domicron di festa per la tradizione. Il paese che fa praktisch la seconda che il fant ti dà o il settore ti dà la resta, che fa la tradizione tutta. Adida quei cosa, chi può mostrare, chi può resta, chi può fare la resta, tutti i tempi passati. Ma ça c'est grâce à quelquefois pour une de tradition che surtout dalla destra Mazdish cominciò a bella hetz, suonò la musica, la pemice, tutta la forma di una hetz, a dire a cui il sparito li trova assaggianti. E la volta è il più in marcia da power, no? Ah, ma samba, ma calang mu su passeccioli che bestiamo di da qui che rena, io vengo ma concentrarsi su 2 3 pause e altri che sparito scacci il marcia che non cali più niente.